Dopo il voto di oggi del Consiglio regionale su 8 progetti di legge del voto del 16 di dicembre e una serie di valutazioni che sono state fatte in questi mesi ci portano a riconsiderare una legge datata, perché è del 92, e da domani iniziamo insieme ai colleghi, partendo dal progetto di legge della Giunta, a revisionare questa legge, nella logica da un lato della semplificazione, ma tenendo conto di quello che ci hanno detto i cittadini fino ad oggi, per cui mettere alcuni paletti, alcune regole. Oggi per esempio gli oneri delle consultazioni del referendum è tutto a carico della Regione e personalmente penso sia corretto che se i comuni ci credono in questo progetto importantissimo, anche i comuni economicamente devono sostenere queste iniziative qui. Abbiamo visto che il Consiglio ha deliberato prendendo come punto di riferimento sempre la volontà dei cittadini. Oggi in legge non è prevista, per cui mettere in norma che comunque non si prescinde dalla volontà dei cittadini, di comuni che sia piccolo o grande, penso che questa sia una scelta importante e tutta poi una serie di ragionamenti guardando anche l'esperienza delle altre regioni, perché vedete c'è l'aspetto economico molto importante, ma in tanti casi i cittadini hanno bocciato le fusioni, per cui bisogna effettivamente saper ascoltare quello che ci hanno detto fino ad oggi e inizieremo veramente un processo di riforma che comunque è collegato anche all'autonomia, perché se oggi i comuni tendono a fondersi è per mancanza di risorse. Quindi nel mentre noi andremo a fare una nuova legge sui referendum, sulle fusioni, c'è la speranza che arrivi l'autonomia e questo in parte possa compensare queste scelte, per cui sicuramente nei comuni piccoli c'è un'esigenza che è evidente, dove c'è pochi dipendenti che si mettono assieme, ma un percorso a monte, per esempio l'ipotesi di referendum ancora prima di quello effettivo, in cui si sentono le popolazioni, in cui si certifichi la comunità di intenti dal punto di vista sociale, culturale e non solo economico, penso che sono dei punti cardine nella riforma che vorremmo fare insieme alla Giunta.